Direi allora di aprire le danze con la poesia che hai portato te all'onda, ti va? Certo. Ti prendi un attimo di raccoglimento, anche tutti, ci concentriamo e... Sì, porto un testo che volevo collegare al laboratorio di scrittura creativa, che quando avevo letto nell'ambito appunto del laboratorio aveva destato un grande interesse, pur essendo nato in un contesto completamente diverso, talvolta per vie traverse ci emozioniamo vedendo quello che magari inizialmente non c'era, e anche la poesia è bella per questo. Truchiglio Il cielo su Truchiglio è carico d'oceano, ma l'orizzonte non sfoga in nessuna direzione. Non assomigli a nessuna cartolina e non accendi nessun ricordo, così mi commuovi il rapito incanto. I luoghi ci appartengono per sempre e noi mai gli apparteniamo. Siamo minuscole e pedine su sfondi immensi. La mia città si è dimenticata di me e ricordarla farà male per sempre. Grazie. Con che canzone proseguiamo? Tier drop Perfetto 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 Grazie a tutti.